10, sinistra 2, 50 50, ritarda destra 1, gira, in, ritarda, sinistra 2, apre, in, destra 3, lascia, subito destra 2, tieni, in, sinistra 3, 30, ritarda, sinistra 3, tieni, subito destra 2, gira, subito sinistra 3, subito destra 3, 10, intornante sinistro, 10, accenno destro sinistro, 10, sinistra 3, subito destra 3, apre, 30, 10, chicane entrata sinistra, subito sinistra 2, subito destra 3, apre, 50, sinistra 2, sinistra 2, 50, ritarda destra 1, gira, in, ritarda sinistra 2, apre, in, destra 3, lascia, subito destra 2, tieni, in, sinistra 3, 30, ritarda sinistra 3, ritarda sinistra 3, subito destra 2, gira, subito sinistra 3, subito destra 3, sinistra 3, intornante sinistra, 10, accenno destro sinistra, 10, sinistra 3, subito destra 3, apre, 30, chicane entrata sinistra, subito sinistra 2, subito destra 3, apre, 50, sinistra 2, 50, ritarda sinistra 3, gira, in, ritarda sinistra 2, apre, in, destra 3, lascia, subito destra 2, tieni, in, sinistra 3, in, sinistra 3, 30, ritarda sinistra 3, tieni, subito destra 2, gira, subito sinistra 3, subito destra 3, intornante sinistra, 10, accenno destro sinistra, 10, sinistra 3, subito destra 3, apre, 30, chicane entrata sinistra, subito sinistra 2, subito destra 3, apre, 50, sinistra 2, subito sinistra 2, 50, ritarda destra 1, gira, in, ritarda sinistra 2, apre, in, destra 3, lascia, subito destra 2, tieni, in, sinistra 3, 30, ritarda, sinistra 3, tieni, subito a destra 2 gira subito a sinistra 3 subito a destra 3 intornante a sinistro 10 accenno a destra sinistro 10 sinistra 3 subito a destra 3 apre 30 chicane è entrata a sinistra subito a sinistra 2 subito a destra 3 apre bravissima papà bravissima 50 sinistra 2 50 ritardo a destra 1 gira in ritardo a sinistra 2 apre in destra 3 lascia subito a destra 2 tieni in sinistra 3 30 ritardo a sinistra 3 tieni subito a destra 2 gira subito a sinistra 3 subito a destra 3 intornante a sinistro 10 accenno a destra sinistro 10 sinistra 3 subito a destra 3 apre 30 chicane è entrata a sinistra subito a sinistra 2 subito a destra 3 apre 50 sinistra 2 sinistra 2 ritardo a destra 1 gira in ritardo a sinistra 2 in ritardo a sinistra 2 apre in destra 3 lascia subito a destra 2 tieni in sinistra 3 in sinistra 3 ritardo a sinistra 2 tieni subito a destra 2 gira subito a sinistra 3 subito a destra 3 intornante a sinistro 10 accenno a destra sinistro 10 sinistra 3 subito a destra 3 apre 30 chicane è entrata a sinistra subito a sinistra 2 subito a destra 3 apre 50 sinistra 2 50 ritardo a destra 1 gira in ritardo a sinistra 2 apre in destra 3 lascia subito a destra 2 tieni in sinistra 3 30 ritardo a sinistra 3 tieni subito a destra 2 gira subito a sinistra 3 subito a destra 3 intornante a sinistro 10 accenno a destra accenno a destra sinistro 10 sinistra 3 subito a destra 3 apre 30 usciamo usciamo ora usciamo ok chicane è entrata a sinistra 30 sinistra 4 lascia in sinistra 3 due tempi fine brava tante bravissima unexpectedly first usciamo usciamo sti ora us as Kiev